Ciao a tutti, in questa puntata di Forzinet commenterò lo straordinario trionfo di Rob nella finale di X Factor 2025, un'edizione da record, un'edizione clamorosa perché ha di fatto riacceso la passione verso questo programma. Già dall'anno scorso si erano visti dei segnali molto incoraggianti con la scelta dei giudici, ma quest'anno abbiamo avuto un livello altissimo anche dal punto di vista proprio delle performance. Non che l'anno scorso fosse inferiore, però secondo me quest'anno c'era veramente l'imbarazzo della scelta tra i vari artisti in gara in generale, quindi sono arrivati in 4 in finale, ma almeno qualcun altro avrebbe meritato di avere questa possibilità di salire sul palco di Piazza del Plebiscito a Napoli. Prima di addentrarmi nel commento, ricordo che qualora aveste piacere nel seguire i miei video sui vari contenuti del mondo della musica, dell'intrattenimento, dello spettacolo e non solo, di iscrivervi al mio canale YouTube Daniele Forsinetti e di lasciare anche un like a questo video. Entrando nel merito della serata, è stata secondo me una nottata pazzesca quella di Napoli. È il secondo anno consecutivo che la finale si svolge lì e anche questo secondo me denota l'importanza che sta riacquisendo questo programma che, ricordiamolo, dal suo approdo in Italia sui canali della Rai aveva avuto sicuramente un exploit clamoroso, tra l'altro trasmesso su Rai 2 e non mi spiego il motivo per il quale non sia stato trasmesso su Rai 1 perché secondo me poteva essere tranquillamente un programma da prima serata anche di Rai 1. E questa finale, a mio modo di vedere, sarebbe stata ampiamente alla portata di Rai 1 e avrebbe fatto ottimi ascolti, per quello che penso io, perché appunto il livello era altissimo, ci sono stati tanti voti, una battaglia serrata e poi alla fine è stata vinta da Rob, la vera underdog, l'ha definita Achille Lauro. Secondo me la definizione più giusta era questa, ma underdog lo era prima, lo era durante l'edizione, nelle prime puntate, piano piano non lo è stata più, e non solo in semifinale quando è diventata la prima finalista, ma anche secondo me un paio di puntate prima ormai non era più l'underdog, perché l'underdog è colui che viene sottovalutato, la sorpresa che nessuno si aspetta in un certo senso. Invece Rob è arrivata prima nel duello finale con Ero Caddeo. Vedendo un po' i sondaggi in generale, anche quello che ho fatto io sul mio canale YouTube, c'era un ballottaggio soprattutto tra Rob ed Ero Caddeo. Anche Pierci non era da sottovalutare, però la sorpresa è che Pierci è arrivato quarto, Delia invece terza, da addirittura colei che rischiava di essere eliminata prima della semifinale essendo andata al ballottaggio, invece è riuscita poi addirittura ad assicurarsi il terzo posto. Secondo me è un podio comunque giusto, poi ovviamente si va a gusto personale, ognuno può pensarla come vuole, come ritiene più giusto che sia. Perché sono 4 artisti tutti diversi tra loro e tutti secondo me di ottimo livello. Poi se si va a giudicare i singoli è ovvio che il singolo, l'inedito di Ero Caddeo è il migliore sotto ogni punto di vista, l'ho detto più volte, è stato quello anche piazzato meglio in classifica e lo è attualmente, quindi è logico che ci sono diversi fattori da valutare, però io sono veramente contento per la vittoria di Rob. Chi ha seguito i miei video nel corso di questa edizione sa bene quanto io stimi Rob e quanto mi abbia colpito sin dall'inizio praticamente. Soltanto alle auditions è passata un po' inosservata, ma non lei, proprio in generale, perché le audition fanno una carrellata di esibizioni ed è difficile poi che ci sia qualcuno che ti resta impresso immediatamente. Invece nel bootcamp Rob mi ha colpito, è stata devastante con la canzone di Olivia Rodrigo con Driver's License, e quindi da lì io veramente sono rimasto incollato in ogni sua esibizione. Per me è stata veramente straordinaria. Nella finale ha cantato come nuovo brano Città vuota di Mina, anche lì è stata veramente brava, secondo me meno rispetto ad altre canzoni, però la sua vocalità resta ed è clamorosa. Poi bisognerà vedere come si inserirà nel mercato discografico, e questo è un altro discorso, perché il suo genere pop punk in Italia, lo sappiamo tutti, va ma relativamente, e l'ho detto, secondo me quel genere funziona meglio cantato in inglese piuttosto che in italiano. Paola Iezzi si è sbilanciata forse un po' troppo dicendo che addirittura potrebbe avere un mercato internazionale già adesso, mi sembra un po' prematuro dirlo. Potrebbe, per carità, non escludo nulla, perché comunque le sue esibizioni sono state esibizioni quasi da ospite internazionale, soprattutto quella con Bring Me to Life degli Evanescence, che tra l'altro ha ricantato anche nel medley della finale insieme a Tisento di Mattia Bazzar, e un'emozione da poco di Anna Oxa, quindi secondo me è stata veramente incredibile. Ogni esibizione è stata quasi impeccabile, però su Ti Sento e Bring Me to Life ha spaccato in una maniera clamorosa. Poi c'è il suo inedito 100 ragazze, che dal mio punto di vista non è forte come altri inediti, per quello che penso io,
ma è un inedito sicuramente molto radiofonico, molto ascoltabile. A me, per esempio, piace molto più il suo di quello di Pierci. Poi ero Caddeo e l'ho detto, per me è l'inedito migliore. Però Rob potrebbe avere sicuramente un futuro nella musica italiana, ma deve fare la sua strada, la deve fare passo dopo passo, la deve fare in maniera ponderata. Sappiamo che chi esce da X Factor non ha la vita così semplice, almeno questo lo insegna la storia, come magari può averla chi esce da Amici, perché da Amici si esce in una maniera diversa. Tra l'altro, qui il contratto con la casa discografica ce l'ha direttamente Rob assicurato, ovvero la vincitrice. Ad Amici sono praticamente non solo i finalisti, ma anche qualcuno in più che arriva ad avere il contratto con la casa discografica dopo un lungo percorso che parte da settembre e finisce a maggio. Qui invece abbiamo pochi mesi di operatività, non considerando ovviamente le audition che si svolgono in estate tra giugno e luglio, le auditions, però quelle comunque restano esibizioni singole, sono delle selezioni che registrano, cosa che invece non fanno con Amici, perché anche ad Amici le fanno, ma semplicemente non le mandano in onda e fanno dei casting come qualsiasi altro programma. Però il vero e proprio programma poi inizia effettivamente dai live in quel caso, cosa che per Amici già inizia a settembre. Questa è una differenza abbastanza importante, nonostante quest'anno ci sia una grande differenza, però bisogna anche sottolineare un altro aspetto che secondo me è importante, cioè che X Factor è un programma in cui arrivano degli artisti che già hanno bisogno di essere lanciati, sono degli artisti che già sono pronti, bene o male. Poi, ovvio che bisogna sgrezzarli, bisogna che migliorino, altrimenti non sarebbero lì in quel programma, però sono degli artisti che già sono teoricamente pronti per entrare nel mercato discografico in maniera diretta. Invece ad Amici, essendo una scuola, entrano dei ragazzi anche meno preparati che hanno delle capacità, intravedono in loro delle capacità e poi devono crescere, e non è detto che ogni anno poi ci sia quell'esplosione e quel successo che invece c'è stato negli anni passati. Vediamo che quest'anno, per esempio, non c'è nessun ragazzo che partecipa alla scorsa sezione Amici che parteciperà al prossimo Festival di Sanremo. Chiusa questa parentesi, comunque mi voglio tornare a concentrare anche sugli altri, non soltanto su Rob, quindi anche su Ero Caddeo. Io ho già detto più volte che Ero Caddeo è bravo e che con l'inedito ha fatto veramente la differenza. Tant'è che io non so le percentuali delle manche, ma penso che Ero Caddeo abbia recuperato tanto, veramente, tanti punti, perché l'inedito è il migliore. Quindi io credo che lui avrà un futuro se continua a scrivere in questa maniera, perché comunque arriva al cuore delle persone, e questa è la cosa più importante con i suoi testi e con i suoi brani. Per quanto riguarda invece Delia e Pierci, Delia io faccio fatica a collocarla nel mercato discografico, soprattutto se dovesse continuare a cantare prevalentemente in siciliano. Certo, è vero, ci sono i cantanti napoletani che cantano in napoletano e fanno sold out anche agli stadi, e questo è andato rifatto, per carità. E non escludo che invece Delia lo possa fare in futuro, magari non soltanto negli stadi, ma comunque arrivare ad altissimi livelli cantando in siciliano. Però ad oggi è una cosa che vedo complicata. Ma se dovesse invece iniziare a scrivere canzoni in italiano, cantare in italiano come ha fatto con Se Bellissima, se dovesse seguire quella strada, anche quella strada, per Delia si aprirebbero veramente delle porte molto molto importanti. Quindi dovrebbe proseguire un po' sulla linea di Sei Bellissima e un po' meno sui vari medley che ha fatto nel corso dell'edizione, che comunque alcuni sono usciti meglio, alcuni sono usciti peggio dal mio punto di vista. Pierci invece credo che possa essere veramente importante per lui questa esperienza, e secondo me il fatto di essere favorito alla vigilia, perché di fatto nelle prime due puntate, sicuramente la prima e credo anche la seconda, era lui a partire con i favori del pronostico, era il netto favorito della vigilia. Probabilmente questo ha un po' influenzato il giudizio del pubblico, anche in parte le sue performance, perché lui stesso l'ha detto, la volta in cui si è sentito più libero è stata la semifinale, perché praticamente non aveva niente da perdere. E il fatto di essere finito quasi al ballottaggio, nonostante non sapessimo quale fosse effettivamente la classifica, perché lui magari era anche più avanti, però il fatto di essere finito quasi al ballottaggio nella puntata precedente credo che l'abbia un po' sbloccato. Si è giocato il tutto per tutto e ha detto che vada come deve andare, e penso quindi che abbia raccolto i frutti del suo lavoro. Poi il quarto posto mi lascia un po' in dubbio, onestamente. Però, ripeto, la classifica io questa volta non la posso contestare, non posso dire nulla, innanzitutto perché ha vinto colei che speravo che vincesse, ovvero Rob, ma poi, seconda cosa, sono tutti talmente bravi che è veramente difficile dire meritava uno di stare avanti all'altro, onestamente. Quindi, perché
magari c'è chi dice che Delia terza è uno scandalo, ma allo stesso tempo Delia poi nel mercato musicale dovremmo vedere che cosa riuscirà a fare. Pierci quarto è uno scandalo, poi magari fosse arrivata quarta Rob o terza Rob sarebbe stata la stessa cosa, ci sarebbe stata comunque una sommossa da parte dei suoi fan, quindi secondo me la classifica in questo caso lascia un po' il tempo che trova, però sicuramente allo stesso tempo per Rob è un risultato clamoroso e molto importante, ma la strada verso il successo o comunque una carriera importante inizia soltanto adesso che sono usciti da X Factor tutti e quattro, ma anche gli altri concorrenti che sono stati già eliminati prima. Per oggi è tutto, vi do appuntamento alla prossima puntata di Forsinet. Ciao a tutti.